E' arrivato il momento di svappare, svappo me! L'anima è un po' che fa, il brano è un po' che fa, un po' che fa, un po' che fa, un po' che fa, un po' che fa. Poi il pallone! Un po' di basta! Ok! Buon attenzione! E c'è la conclusione! Un primo pallone! Buon attenzione! Scegliere la musica! Buon attenzione! Buon attenzione! Buon attenzione! Buon attenzione! Buon attenzione! Vi braver! Eta, borto! Ja, ta borto! Buon attenzione! Ilferit! Alla sista! Vi braver! Vi braver! Vi braver! Grazie a tutti